Previsioni per oggi. Al mattino, al nord, schiarite alternate a nubi sparse. Al centro, soleggiato con poche nubi. Al sud, soleggiato ma con nubi sparse. Nel pomeriggio, al nord, poche nubi sfilacciate con schiarite prevalenti. Al centro, bel tempo con cieli sereni. Al sud, soleggiato con poche nubi. Previsioni per domani. Al mattino, al nord, bel tempo ma con qualche foschia. Al centro, cielo nuvoloso con solo qualche raggio di sole. Al sud, cielo nuvoloso con solo qualche raggio di sole. Nel pomeriggio, al nord, bel tempo con cieli sereni. Al centro, cieli grigi ma senza piogge significative. Al sud, cielo nuvoloso con solo qualche raggio di sole.